bene, signore e signori, ladies and gentlemen, siamo al comune, il mio paese, e ora è arrivato il presidente Crogetto, dovrebbe arrivare, e ora andiamo a vedere di cosa parlano delle ferrovie dello Stato, cose, punte, andiamo a vedere. Ciao, Raffi. Ciao. Siamo entrati al mio comune. Ma qua cos'è? Andiamo a vedere. Bene, bene, abbiamo qua cose da mangiare. Cose cioccolate. Anche cose di perle. Bene. Rinfresco, vedete, una specie di sponsalizio tra la regione e le ferrovie dello Stato. Uno sponsalizio. Allora, vediamo un po', qua ci informiamo, le autorità. Buongiorno. Buongiorno. Mi scusi, lei è? Cosa lei è? Lei non è il sindaco sicuramente, lo conosciamo. Ah, Totò Galanti, io pensavo cercasse la Per la lista. stampa? Sì, stampa. Allora deve dire. Dove è scritto stampa? Non lo leggiamo qua. La dottoressa Coltina la conosciamo, a lei non lo conosciamo. C'è un elenco qua, No, C'è un elenco. Va bene, aspettiamo, vediamo di attendere risposta. L'avremmo preferita con la bicicletta. Ma sono con la bicicletta. Qui siamo noi a Palazzo Dorrans e non si può entrare. pare Aspettiamo a assurdo. Saro Crogetto. Pare assurdo. Aspettiamo a Saro Crogetto. Ciao Alfonsino. Tu puoi entrare? No. Ah, nemmeno tu puoi entrare? Ho capito. Allora, signori, si vuole andare a informare con i suoi superiori, ci deve dire c'è Totò Galanti, attenzione, attenzione, perché è meglio parlare con i superiori a volte, onde evitare ulteriori complicazioni. Allora, signori, mi fa sapere qualcosa prima che si consuma la telecamera, se no... La signorina ha ordine, non deve prendere con la... infatti gli sto dicendo alla signorina di andare a chiamare i superiori. Glielo chiamo io il suo superiore, signore. Il sindaco può essere sufficiente? Può essere sufficiente il sindaco? Signore? Totò Galanti, Anonymous Channel. Anonymous Channel. Cosa dice? No, non mi sono messo in lista, non sapevo che... Accrediti, non c'è nessun... mi hanno detto che no... mi accredito, mi autoaccredito allora. Perfetto. Quindi devo scrivere come testata. È Anonymous Channel. Anonimo è apostrofo S Channel. Anche pensiero stupendo può scrivere, però per adesso no. No, va bene. Anonymous Un altro Channel. giorno. Un altro giorno. Abbiamo tante identità, diciamo. Creativo? E Totò Galanti. Meglio scrivere Salvatore. No, Totò, perché Totò. Se poi Salvatore le persone dicono ma chi è sto Salvatore? Vuole lasciare un recapito telefonico? Sì, certo, il mio numero di telefono 346 7. Questo lo censuriamo però, Bene, posso allora? Grazie. Non si preoccupi, non facciamo niente di male, Prego. Grazie. Siamo entrati, signori. Bene, siamo entrati. Buonasera, buongiorno. Siamo entrati con tranquillità. Ciao Luca, come va? Ciao. Bene? Ah sì. Hanno fatto bene. Sì, ma sempre equivochi ci sono, non è che... Bene, ora ci andiamo a cercare la spina. Permesso così. Posso? Perché non c'ho il gruppo elettrogeno, quindi non devo attaccare la spina. Speriamo che Sergio Petta non si è preso tutte le... meno male, c'è una libera, vedete, una libera. Bene, vi lascio un attimo qua a guardatevi le persone che io nel frattempo che io... Ci rimettiamo il cappello perché così siamo più brutti col cappello. Vabbè che anche senza cappello, però la bruttezza è importante
sicurezza importante. Ora scusate questo attimo di buio, ho dimenticato di dirvelo prima, non vi spaventate, c'è un pelo, non si vuole levare. Bene, mannaggia, bene, si è levato, bene. Ora ovviamente metteremo in pausa perché non è che possiamo fare un'ora di trasmissione per questo qua. Nel frattempo vedete arrivano anche altri giornalisti, questi non hanno bisogno di fare paranoia all'entrata, entrano subito. Le paranoie solo io le devo fare, bene. Da tempo abbiamo individuato nelle infrastrutture, abbiamo individuato un percorso in grado di rilanciare non una città ma l'economia di un territorio. Il miglioramento della rete che dà Canicattì attraverso diversi comuni a Rivagele e Bacco sono una grande risposta. Potenziare e sviluppare un'area che ha tanto bisogno di infrastrutture e di servizi. L'aeroporto di Comiso è per noi una grande realtà, dove da poco tempo e sempre più diventa un'infrastruttura al servizio di un territorio che ha bisogno per guardare al mondo, per crescere. Un'opera che supera i 30 milioni di euro, l'aspettavamo da tempo, una grande risposta che questo territorio aspettava e sono sicuro che torneremo a parlare, perché conosco il programma di RFI, torneremo a parlare di interventi importanti anche su questo territorio. Come Ferrovie dello Stato abbiamo avviato con la Sapienza un master delle infrastrutture e sistemi ferroviari, dove ogni anno prendiamo i 30 laureati in ingegneria nelle diverse specialità più bravi d'Italia e li mettiamo subito per farli diventare una classe dirigente di Ferrovie dello Stato. Oggi è un segnale concreto di inversione di tendenza, un'attenzione verso la connessione della rete ferroviaria ai nodi aeroportuali e ai nodi portuali. 35 milioni di euro che ha finanziato il Ministero dei Trasporti, il governo Renzi, come sapete, è impegnato per lo sviluppo del Sud Italia e il Ministro Lupi ha firmato questo decreto realizzando un intervento che si concluderà, questa è una novità assoluta per far vedere l'impegno di tutti noi con lo Sblocca Italia, Sblocca Sicilia in modo concreto, si concluderà entro il 2015. Quindi entro il 2015 spenderemo questi 35 milioni di euro, vi sarà poi un progetto di completamento tecnologico e infrastrutturale per quanto ci riguarda della Canicattì, Licata, Gela, Vittoria Comiso per il trasporto delle merci, con una connessione anche con Serra di Falco. Anche l'alta velocità sbarca in Sicilia, abbiamo presentato ad Enna con l'amministratore delegato di Ferrovie dello Stato, l'ingegneria, dalle parole si passa ai fatti, dalle idee ai progetti e finalmente alle realizzazioni. Realizzare le opere, aprire i cantieri e soprattutto concluderli. Vorrei sottolineare solo un fatto, che noi dobbiamo creare una metropolitana da Canicattì fino a Comiso, levando i passaggi a livelli che sono anche problematici sotto i profili non solo della continuità territoriale dei territori attraversati ma della sicurezza. E quindi con un prossimo intervento che stiamo ulteriormente pensando con la regione siciliana nella prossima agenda comunitaria, noi riteniamo questi tempi di poterli dedicare anche al trasporto viaggiatori e non solo alle merci e quindi abbassarli notevolmente. È così che si lavora per dare certezze di futuro ai giovani e soprattutto alle imprese sane. È così che si fa per dimostrare che il nostro paese è un paese grande e che la competitività e l'efficienza con l'Europa si fa con i fatti concreti e non a parole. Buongiorno a tutti. Scusate la voce, sono un po' influenzato, quindi non è che sia mai stato un bel lancio, ma oggi meno delle altre volte. Voglio dire solo il porto ai saluti del Presidente Antonello Montante, che per ragioni istituzionali non è qui. Mi faccio portavoce di questa iniziativa interessante, importante, che mette in luce soprattutto il fatto che fare il sistema si riesce a fare qualcosa. In tutto questo noi dobbiamo anche comprendere che al di là della tratta ferroviaria di cui oggi si sta parlando, ma quella molto importante, la Catania-Palermo, dove fa sosta Caltanissetta, dove noi
si sta facendo vero sistema con il tavolo unico di regia, dove si è fissata il fatto di avere una fermata ad Caltanissetta e avere la possibilità di dare centralità a questa provincia, che diventa snodo per quanto riguarda non solo il discorso di carattere ferroviario, ma il fatto di salvaguardare anche la Corte di Appello, che poteva anche non essere migrata da altre parti, visto il lavoro straordinario che si è fatto grazie alle forze dell'ordine, alle istituzioni e a tutte le forze sane di questo paese, di questa provincia e di questa regione. Siamo riusciti ad essere modello in altre regioni per quanto riguarda la voglia di fare la lotta alla mafia, la lotta alla illegalità. Questo ci deve portare al punto di far riflettere. Ecco, adesso le infrastrutture è il secondo passo per creare sviluppo, lo sviluppo di cui parlava il professore Lo Bosco, che è qualcosa di fondamentale che permette a questo territorio di poter andare avanti e soprattutto di poter essere protagonista nel prossimo futuro. Grazie. L'opera certamente è un'opera significativa, ma in una dimensione nazionale modesta, era più importante quella che abbiamo presentato a Catania, cioè il collegamento veloce tra le due grandi agglomerazioni urbane. Tuttavia questo intervento è significativo di un'inversione di rotta anche delle ferrovie, che rispetto a tratte che non hanno una grande redditività fa uno sforzo, perché finanziarle da parte del Ministero significa, come dire, andare in controtendenza rispetto a certe logiche di puro mercato. Per quanto riguarda la Sicilia, la mia personale opinione era che bisognasse fare un unico grande sistema aeroportuale, anche per renderlo competitivo, attraente rispetto ad altre aree del Paese. Tuttavia, in un primo momento si è pensato a due poli, che sono da un lato Catania e Comiso e dall'altro Palermo-Trapani, che devono coordinarsi, in qualche modo fondersi tra di loro per evitare anche spese, come dire, eccessive, perché non è facile gestire un aeroporto. Il collegamento in queste zone, tenete conto che Comiso fu fatto ora con finanziamenti regionali ed europei sulla base che fosse l'aeroporto della Sicilia centro-meridionale, quindi non era l'aeroporto di Comiso, è l'aeroporto che deve servire un'area vasta e che oggi si sta sviluppando, sia pure con grandi difficoltà, perché gli aeroporti piccoli fanno fatica, insomma, no? Questi segnali, la Palermo-Catania, il collegamento con Trapani, il collegamento con Comiso, dimostrano che si sta lavorando certamente in una logica che è una logica di sistema. Non possiamo pensare di lavorare ogni regione per conto suo, ogni territorio per conto suo, perché questo è impossibile. Stiamo lavorando perché questa via di uscita non sia solo una via di fuga, ma sia una via di accesso. Questo comporta un immenso lavoro di riorganizzazione delle città, di riorganizzazione delle campagne. La gente oggi con l'aereo può arrivare ovunque, e se sceglie di venire qui, al di là del fatto del fascino naturale dell'isola, deve avere delle buone ragioni, che in parte già ci sono, con fuoco, cibo, però bisogna dargliene altre. Non possiamo tenere le città soffocate come sono, i movimenti inaccessibili, le difficoltà che tutti viviamo quotidianamente. E quindi credo che l'impegno della regione è fondamentale, e mi permetto solo di ricordare una cosa che già sa. Diceva Leonardo Benevo, un grande urbanista: Firenze è il risultato del lavoro continuo e costante delle magistrature fiorentine. Non c'è la possibilità dei miracoli nella vita storica, c'è la possibilità di prendere una strada e perseguirla con tenacia, per il tempo necessario per vincere e abbattere tutti gli ostacoli che si sparano davanti. Quindi l'elezione diretta e la continuità amministrativa sono l'unica speranza che abbiamo per vincere una competizione che diventa ogni giorno più dura e più insidiata dalle molte pericoli che ci circondano. L'aeroporto di Comiso sta andando bene contro tutte le prediche del mondo del sistema, ha una crescita considerevolmente alta, ha bisogno di supporto, bisogno di strade, bisogno di ferrovie per far sì che questo aeroporto possa rappresentare uno sviluppo con quest'area, questa terra. Cosa ha di straordinario questa tenuta? Perché poi intanto si stanno veramente spendendo dei soldi, non sono degli annunci, è un cantiere che già ha stabilito, qua vedo coloro che lo stanno realizzando, stabilito il suo campo base, il materiale sta arrivando, entro luglio probabilmente c'è un primo stralcio e entro la fine dell'anno ci sarà quella che è la cosa fondamentale, che è l'ultima pietra e non la prima. Buongiorno a tutti.
ricevo una telefonata la mattina dal Presidente Lombosco che dice: guarda, ci finanzia il potenziamento dei carti efficaci a Gela Comiso. Ce li finanziamo subito, però già tanto subito dobbiamo finire l'intervento. Dopo qualche momento di riflessione ho detto: va bene, si può fare. E ci siamo dati subito da fare, abbiamo fatto il progetto, l'attività negoziale, tutto con un sincronismo e una velocità che non voglio, diciamo, esaltare quello che abbiamo fatto, per carità, siamo tutti che dobbiamo lavorare e lavoriamo, però ce la siamo cavata, come si dice in gergo. Per cui, dati i tempi stretti, non passo subito la parola a Gianni Liberto, che è il direttore dei lavori di questo intervento, che sa bene cosa gli spetta se non finisce il 15, consentitemi qualche battuta, perché diciamo illustrerà con delle slide che cosa faremo su questa linea Canicattini-Catagela sul mare. Stavo ammirando questa bellissima finestra sul mare, che è una cosa eccezionale. Passo la parola alla leggera di Liberto. Grazie, buongiorno. Ben presente quali sono le minacce fisiche che ho ricevuto, passiamo sinteticamente a vedere quali sono le parti più importanti degli interventi. Intanto diciamo che la linea in questione è lunga 119 km, attraversa 12 comuni e 3 province, questo per dire qual è il bacino d'utenza potenziale della linea, e ha un tempo di percorrenza oggi di 2 ore e 3 minuti, nella tratta Gela-Comiso di 1 ora e 5 minuti. Dopo l'opera ci prefiggiamo di arrivare a una puntualità del 95%, puntualità percepita dal viaggiatore che riporta dentro sia i nostri problemi che problemi ai treni, quindi puntiamo anche su un servizio altamente efficiente e abbattere i tempi a 1 ora e 40 sulla tratta Canicattì-Gela e tra Gela e Comiso a 55 minuti. Per fare questo investiremo 35 milioni di euro. La data di consegna dei lavori prevista è il 2 marzo, dei lavori complessivi, ma già sono partiti i lavori preparatori. Siamo in fase di approvvigionamento dei materiali e siamo in linea con i tempi di chiusura dell'intervento per il cambio orario di dicembre, quindi per il 2016 avremo l'attivazione definitiva della linea. Cosa faremo per riuscire a raggiungere questi obiettivi? È previsto il rinnovo del 61% della linea, 73 km su 119. Per rinnovare metteremo in atto un sistema di approvvigionamento materiali mostruoso. Arriveranno circa 9.000 tonnellate di ferro attraverso l'utilizzo di 16 sestine, carri speciali, che in Italia esistono soltanto per 30 unità. E tra questo lavoro, il lavoro del nodo di Palermo e il nodo di Catania, in Sicilia saranno contemporaneamente presenti circa 22 sestine, cioè il 70% della produzione di carri speciali. Questo per dire che gli investimenti in questo momento nell'isola sono considerevoli. Verranno utilizzati 150.000 metri cubi di vetrisco forniti dalla cava di Bicocca. Verranno utilizzati 120 treni per fornire questo vetrisco e oltre ai treni ogni giorno arriveranno svariati camion. Questo per dire che movimentazione verrà data. 122.000 traverse ferroviarie che verranno fornite dallo stabilimento Margaritelli della Sicilia, che esaurirà la sua produzione annuale e che dovrà far arrivare ulteriori traverse dal resto dell'Italia. In più faremo piccole modifiche di tracciato senza necessità di espropri, quindi molto veloci sia dalla parte organizzativa e che consentiranno aumenti di velocità con punte anche del 20% in alcuni tratti. E andremo a fare un rinnovo dell'infrastruttura e supporti trasmissivi con realizzazione di nuovi cavidotti, nuove tubazioni e sostituzione degli attuali sistemi. Il lavoro però non finisce qui, nel senso che domani potrebbero esserci opportunità di miglioramento ulteriori con la realizzazione di una modifica del sistema di interfaccia tra il treno e terra, introducendo un sistema, l'SCMT in sostituzione dell'SSC, che consente un nuovo livello di velocità con aumenti medi di 5 km/h e soprattutto quello di eliminare le interferenze stradali e ferroviarie, perché lì si gioca veramente la necessità di dare maggiore fruibilità della ferrovia e minore interferenze con la realtà urbana e viaria. Oggi ci sono 46 passaggi a livello che sono un pochettino troppi per una linea di 119 km, uno ogni 2,5 km. E lì si gioca anche sull'affidabilità.
E in conclusione quindi andremo a rinnovare, come detto, una parte del tracciato, velocizzandolo e rendendolo più efficiente dal punto di vista delle comunicazioni. E per fare questo facendo questo svilupperemo un trasporto merci efficiente, favoriremo i collegamenti con l'aeroporto, gli scambi intermodali e creeremo un hub logistico che funzioni tra Sicilia sud-orientale e Sicilia sud-occidentale. Ho finito. Grazie a tutti, c'è un live lunch per le autorità. Buongiorno signorina, ciao ciao. Ecco qua il buffet. Qua potete mangiare, però solo per le autorità, ricordiamocelo questo. Solo per le autorità. Un braccio, Grazie. Ah, non siete autorità. Questo è il presidente. Viene a fare il suo film con un testo, un copione, una scenografia e pazienza, che dobbiamo fare? Madonna Sanese, pensavo mi avevano recluso. Va bene, iscrivetelo da qualche parte, ci vediamo stasera. Alta velocità che ci sta qua con le ferrovie dello Stato, alta velocità. Questa è alta velocità. E questa invece, definitela voi questa velocità. Questa qua.